Questa è una battuta letale, sei pronto Alex? Vai, sto pronto, vado, posso, vai, sopporto Se una persona è da considerarsi morta quando il cervello ha smesso di funzionare, sto parlando con un morto Che senso? Hai capito bene, mi sai Vedi, vedi, c'ho indovinato Mi sa che la battuta è azzeccata Azzeccatissima, allora, come dovete vedere Ti stai andando della zombie? No, tranquillo, tranquillo, non ci pensare, eh, tanto non puoi pensare Non ci penso più, basta No, tranquillo, ti viene bene non pensarti più Oggi affronteremo i lucky block degli zombie che sono pieni di zombie, ovviamente E di altre cose brutte Guarda lì tutti i zombosi, ho anche rinnovato la mappa L'ha costruita la signorina Anna, come al solito l'ha fatta tipo città apocalittica con pezzi di zombie dentro E' molto bella, guarda, c'è pure una gamba qua Tutto un osso proprio Dai, basta con questa storia che le fa più brutte Giusto chat, giusto commenti, non chat Perché la chat è di là, qua ci sono i commenti, mi confondo cosa ci volete Venite in live stasera alle 19, LaiomuGF Live per un divertimento egocentrico Sul canale valla mi raccomando alle 19 Un divertimento assicurato Adesso però dovete sciacquarvi perché devo iniziare ad aprire i blocchi, è molto bello A vero, esattamente, il tuo ponte è quello arancione, ciao Sì lo so, qual è il ponte arancione? E' quello lì davanti dai, ho perso la testa Visto, ciao Ciao Anna Ciao Anna Mamma mia, ci ho messo un sacco per arrivare in questo spazio Dobbiamo iniziare ad aprire, vedi che sono pieno di zombie che mi metto qua perché non voglio morire sto giovane Ah, ok, va bene, va bene, quindi tu già hai previsto che... Aspetta, ma che caspira dici? Ah, giusto Eh Prego, prego Alex Anna Oh, che bello Ma sono migliorato, wow, magico Che bello, questo proprio ci voleva Ok, basta, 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 abbiamo Allora, questo sarà il blocco decisivo perché l'altra volta ha fatto schifo, stavolta sarà bello Fortunato Guarda, bello Dimmi Vado Vai Non c'ho paura Ti pre... No No Dai, niente, niente E tutto ciò, gli termini anche sono morti Dai, ma pure buttato fuori Ma che senso, è successo tutto e niente Ma perché, porca miseria, no dai, che disastro Ha fatto esplodere di nuovo il ponte Non c'è più niente, non c'è più niente, Alex, che disastro No, Anna, guarda, no C'ho la gravel che cade pure di sotto Allora, è iniziata non male, peggio Perché io ho aperto quel lucky block gigante e sono iniziato a uscire zombie, non c'ho capito niente Poi esplosono tutto e loro manco sono morti, io sì, però E vabbè, vabbè Ah, proprio questo Che è successo? C'è Baby Spina Mamma mia Ho avuto molto paura Buona Baby Spina Meno zombie, più Baby Spina Aspetta Affoghiamola No, prenditi la testa di Baby Spina Bravo, bravo Ecco qua No, prendila Vettila Eh, che bello Sono una spina, Fugine Perfetto Così siamo la banda delle spine Che poi io mi sono scordata Che sta botta, guarda un po' Eh? C'ho questo bel fucilozzo per poter combattere gli zumbosi Ah, perché prima hai scappato E c'avevi il fucine, scusa Perché c'erano le TNT, ecco perché ho scappato Hai fatto una per me Vado Vai Hero villager Stai sulle balle, però non sei cattivo Aiutami davvero Ah, il villager Dove si fa? Zombie, da ovunque Oh, che miseria Oh, che cosa hai fatto? Uh Aspetta Ti aiuto Oh, bimbo Muori, bimbo Aspetta No Aiuto Ok, sei vivo e sei salvo, mamma mia Ho molta paura, Anna Mamma mia Questo sarà il pozzo fortunato della vita Patate No, zombie È pieno il zombie il vuoto Dai, è pieno Ma cos'è? Oh, che schifo Dovevo ammazzarli Mamma mia Mi sento quasi un'eroina Mi sento quasi un'eroina Eh sì, io invece mi sento molto scarso Perché non sto facendo niente Allora Vieni un po' qua Mettiti a scavare sto pozzo almeno, dai Va bene, dai, faccio quello almeno Perché almeno questo, porca miseria E fammi buttar via sta roba Mamma mia Guarda Già l'immondizia Ah Wow Che è? Che paura Che c'è? Dove sei? Sto prendo dei lucky block per sbaglio E ho molto paura che mi scappano gli zombie No, no, non aprire Io ne apro uno giusto così tanto per Basta Mamma mia Ma è pieno No È proprio il lucky block degli zombie questo qua Cioè, ma Non lo so Per un lucky block ti rega Allora, sta fermo, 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 fermo Non toccare niente Sono all'interno del lucky block gigante E finalmente ho capito come funziona In corrispondenza della leva C'è un lucky block No, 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 no Guarda, vedi Vedi Lo vedi? Wow Devi tirare la leva Tira la leva Io voglio stare qua dentro Mi sento fortunata Vai Vai Il lupo aspetta che me lo vanno Vai Vai Wuhuuu No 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 Dai Beh, avevamo stati fortunati Eh, ma non credo proprio Qua c'è il 100% dei percentuali degli zombie Porca miseria Guarda qua, fiori Oro Oro, buono Villager messo antipatico Fammi vedere Allora Abbiamo 19 diamanti 20 smeraldi 24 di ferro E 21 di oro E siamo messi benissimo Siamo messi abbastanza bene, guarda Nonostante l'esplosione e il disastro Tu che stai lì e mi guardi Io faccio il supporto morale È un blocco di smeraldo, buono Mamma mia, mamma mia Aspetta Ma se io lo raccolgo Con fortuna E no, Anna È un blocco di smeraldo Ah Vabbè Io l'ho raccolto comunque Non si può mai sapere Guarda il dispositivo Vai, vai, continua Sono pronta Aprirò questo con fortuna Vai E E porca miseria Ah Ce ne sta due, Anna Spaccalo Sparagli in faccia Dai, dai, dai Ti ho ammazzato Ti ho chiaramente ammazzato Che schifo E letteralmente esploso Che schifo Però Non abbiamo trovato niente A parte dell'armatura Per cavalli Se è un cavallo No, allora non serve Come ti permetti di dire una cosa simile Alex è uscita della carne di zombie Pure Cioè escono anche già morti da sti cosi Che schifo Allora, aspetta Fammi buttare via sta roba Questo non lo voglio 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 Fiori Non li voglio Non li voglio Questi non li voglio Neanche questi L'armatura non la voglio Non la voglio Cioè c'ho una spazzatura Zuppa di coniglio Non la voglio Una pozione della Hero Potion E quella è buona Tienila Quella la voglio Prendo le patate E faccio un buco Qua Eh Non l'ho rotto Però mi è uscita lui Lo staccano Allora, io non capisco perché non li riesco a romper Cioè io faccio così Ora l'ho rotto Oh c'è una cassa C'è una cassa Aspetta Una cassa fortunata Ma che mele Mele, legno e schifezze Però c'ho le lucky potion buone E le lucky potion brutte Anche quelle brutte Andiamo a tirargile Andiamo dai Dici E andiamo a tirarle Andiamo a tirarle Andiamo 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 sopra Ci penso io adesso Adesso Tu ci pensi Ma io sono qui per te Con un bel dono Abbiamo un dono per voi Un dono prezioso No, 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 no No, no, no Perché? Aia No, sono morto anch'io Ma che è successo? Perché? Perché? Silenzio un attimo Cos'è successo, Anna? Vorrei che tu me lo descrivessi con calma Allora, io Ero venuta Sì Tarti Oh mio Dio Nelle lucky potion che non erano lucky E sono morta io Eh E l'hai tirata sotto i tuoi piedi Che cosa doveva succedere, Anna? No, ho fatto così Ma smetti di buttare zozzame Va così Te ne regalo una buona Dai, l'ho venuta tutta la mappa Aia Uccidilo troppi Uccidilo troppi Comunque vuoi sapere perché lui non è mai morto? Eh, perché c'ha la tua testa Perché mi ha lasciato da sola sul lucky block E lui sta sul ponte a guardarmi C'è E io che mi lamento di Cico, eh Mamma mia Cico a confronto è buono, guarda Porta sfida Io continuo a ripetertelo Secondo me dovremmo fare una volta che loro stanno insieme E noi due stiamo insieme Perché poi mi sento poco supportata Però da citare io, per favore, questa cosa Non vuoi stare con Alex? No È bellissimo stare con Alex No, è vero Esperienza, è un'esperienza Guarda È un'esperienza Ha dell'esperienza a fare questa cosa Comunque ce ne andiamo giù, siamo sfigati, ciao Alex, cavati la testa di Anna perché mi fai schifo Scusa se mi viene da imboccare Ma no, era team sbanu Eh, team sbanu mi viene da vomitare Vabbè, ciao Ciao E perché ha detto che viene da vomitare? Dai, apro un blocco Un pozzo Un pozzo Un pozzo Un pozzo è buono Un soldino Per un pozzino Ah! Sono fortunato però tantissimi zombie Sono fortunato con gli zombie Ancora più fortunato Cuori zombie, aia Mi hai dato un blocco Ti salvo Ok C'ho due cuori Ma Tanta ricchezza Io la prendo dal ferro Bravo Prendi il ferro Io intanto mi mangio un lepotetos Così mi curo Buone lepoteto Allora, siamo Siamo a cavallo Siamo a cavallo Senza il cavallo E tanti raddritti proprio Sì, sì, sì Stavolta stiamo andando benone Io sto usando il piccone di fortuna Esperienza Esperienza Fortunata Più la lucky sword Wow Che cos'è? Vieni qua Vieni qua Me la dai a me? Sì, perché così se ti attaccano gli zombie sei a posto E in più una bella torta Buona torta Me la sto mangiando a metà Mangia un po' di torta Bravissimo Io apro questo qui TNT Ah! Altri zombie! Mi faccio! Mi faccio! Bam! Lucky sword Bam! Ok, ok, ok Sta andando benino Il ferro l'hai preso già? Sì, ho già preso C'ha 18 blocchi Come cavolo hai fatto? Cioè, sei una mitraglietta Io ho sprinte proprio Sì, sì, sprintissimo Mamma mia Bam! Un disco Che disco è? Buono Ascoltiamolo Far Non mi ricordo se c'ho le musiche attive Voglio provare Aspetta Toh No, io non ce le ho Neanch'io Peccato Probabilmente era una bella canzone però Me lo sento che era bella Ok Sei attenta ad aprire così a caso eh Non voglio morire Ah! Cos'è? Che cosa hai visto? Non lo so Non lo so Perché hai urlato? Ho visto una cosa verde con la coda dell'occhio e mi sono spaventata Sorry Allora, andiamo avanti e apriamo questo Cos'è? No! Cosa succede? Eh, c'è un aspetta Uno zombie? Ok, sono pronta ad aprire Vado Vai, buona fortuna No! Zombie! Ah! Ah! E niente C'è Iobo Così Lucky block giganti c'è una sfiga che fa provincia anzi che fa capitale direttamente Siamo letteralmente separati e che facciamo adesso? E che facciamo? E allora sai che Aspetta Sai che non c'ha blocchi? Io Che palle Ma com'è possibile? Questo è speed non mi interessa fai resistance non mi interessa Che palle Oh questa è buona fai resistance Eh, prenditi allora qua c'è invisibili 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 Inbili Bilibili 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 Eh sì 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 anche secondo me Eh sì sì anche secondo me Le potatoes Eh cose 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 E le unbole Ok ok La notte è venuta la notte È venuta la notte E ha una lucky block rompò Da Niente Cosa c'era? Secchi e cose Un diamantelo Buono Buono Allora siamo a 57 diamanti 49 smeraldi 24 ferri Più tutti i tuoi E 41 ori Secondo me Anche 20 diamanti Siamo messi Alla meglio Seccalo Mamma mia Allora qua ho trovato una pozione Mamma mia Alex abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Proprio il cavallo Vieni qua Andami qua Andami qua Una per te e una per me Che cos'è? Siamo qua Abbiamo vinto Oh no Oh no Mamma mia Oh no Mamma mia Oh no Io direi che possiamo andare a scambiare Che dici? Sì diciamo che meglio Mamma mia Tanto loro Che devasto sta mappa Poverina Allora vediamo un po' Tu scambia i ferri Che io scambio tutto il resto Va bene io scambio anche quello che c'ho Bravissimo Io prendo i diamanti Guarda qua Allora abbiamo già due stack Occhio che stavolta Le armi Costano molto di più Ah beh ma tanto abbiamo tantissimo Esmeraldi e ferro eccetera eccetera No? Sì è vero Però stai attento Perché comunque le cose Aspetta Ti butto le altre cose che mi sono avanzate Qui così se è Le puoi scambiare te Ma io intanto Ma io ho tantissimi stacchi di esmeraldi Ok tu fai Aspettati Ok Beh Allora aspetta Andiamo a prenderci l'armatura qua Andiamo qua Dall'armaiolo questo qua Dall'armaiolo poliziotto Ecco qua Faccia l'armatura Io prendo la mia Tu prendi la tua Ce la fai e compratela? Sì sì ce la faccio Eh no niente Ho comprato due il metti Ah Eh vabbè Li diamo a loro uno Perché non lo so No non gli diamo niente a loro E che c'è fai con due il metti? Ve lo tengo per riserva Va bene va bene Allora andiamo a prendere l'armi Allora le armi Questa volta sono Un hand cannon Eh ma non ce l'ho i soldi per quello io Credo di avercele io Aspetta Mettiti davanti a me Dammi Eccolo qua C'ho anche altri 64 esmeraldi Se ti servono Ok allora Eh Aspetta Prenditi tu le munizioni Perché io non te le posso comprare Va bene non ti preoccupare Io ho i soldi per comprarle Ne ho solo 32 di munizioni io Tieni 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 Facciamo così Ok così dovremmo essere tipo a 48 tutte e due Esatto 48 ognuno Allora io penso che siamo belli forniti Non posso usare l'arma che abbiamo usato Che ho usato prima contro gli zombie Quella è vietata Sì perché sarebbe illegale È illegale Stravietato Illegale Illegale Però abbiamo le hero potions Che sono molto buone Io sono rimasta con uno smeraldo Totoro regalo Grazie Questo lo tengo per bellezza Ecco qua E poi abbiamo anche la polizione Polizione Mamma mia Io non ce la faccio di pozione invisibilità La polizione invisibilità è buona Siamo pronti Alex mettiamoci vicino a questo piede zombie Il piede zombie mi piace Andiamo al piede zombie E questo ci porterà letteralmente fortuna Sì perché si sa che il piede zombie è fortunato Ma che sì Lo dicono tutti eh Ok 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 Allora come ti senti? Pronto? Ti senti? Io mi sento pronto Sto a carico Ma tu non sei morto mai Perché io sono forte? Cioè loro sono a 12 morti Noi a 4 È potentissimo Ok andiamo sopra Andiamo sopra Tieni la spranga Siete spacciati amichetti Allora voi ci avete 12 morti Noi 4 E questo è un problema infatti È certo Però Ancora Avremo bisogno di un attimo Per aprire un paio di blocchettini in più Noi altri Perché siamo stati un po' sfortunati Alex regalaglielo il coso No no Ascoltami Alex è tonto Ha comprato due elmetti Quando di testa non ce n'ha manco una Quindi Infatti Vi vuole donare un elmetto Va bene Grazie Lo puoi dare a Cico Tobi Il mio amico Hai visto Cico Ringrazio Alex Grazie mille Grazie mille Alex Dammi gli occhialini però Tieni tieni Adesso ho chiamato gli occhialini Wow Adesso lasciateci aprire qualche altro secondo E poi aprite anche voi Va bene intanto noi Guarda che noi siamo tutti pronti di tutto punto Tutti armati di denti Anche noi eh comunque Sì sì Lo immagino Lo immagino Quattemi dalle palle Che tonte Ma perché sta arrozicando Perché sta di aver perso Allora Alex Vogliamo aprire qualche lucky block Anzi no Andiamo sulla tua isola E li apri te E io ti guardo soffrire Ok vai Vai apri Una spugna Una spugna Una spugna Ok La butto via Vai Una spugna Una spugna Una spugna Buona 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 spugna Buona spugna E E E Buono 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 Eh Forse sono io fortunato Ti aiuto Anna Sono con mezzo cuore Che panico Sono con mezzo cuore Ho avuto molto paura per te Mezzo cuore E loro sono morti altre due volte E io sta bene Perché allora io potrò capire questi Spade Siamo in trappola Apro Mi metto il fuoco incrociato Di Mandelo Spara questo foso Alex Ho usato l'hand cannon E quindi Ho sprecato munizioni Ma io l'ho sprecato tantissimo C'erano 46 Andiamo a comprarne altre Finisco di aprire Ho un pozzo C'ho una testa di creeper Aspetta Ho c'ho del ferro e dell'oro Tu compra le munizioni Aspetta Ok Tiro questa patata In segno di scale Oh no Ma c'è anche la spranga La compro Oh madonna Ho trovato altri diamanteli Aspetta sto arrivando Sto arrivando Siamo ricchi Come la bambina Siamo ricchi Allora la prossima volta Giochiamo sulla tua isola Comunque Allora beccati questo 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 E anche questi Falli fruttare Investili In capre Investo nel mercato Degli smeraldi Bravissimo Oh siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Pronti Siamo pronti Siamo pronti Aspetta Aspetta Alex Pozionati Pozionati No no adesso Prima che si posionino Vai vai Andiamo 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 Vai Aspranga Aspranga Non serve a nulla Questo fucile qua Ma che fucilaccio Ma che sta succedendo Guarda che fucile Facciamo uno scambio tattico Dai per favore Zitti Queste le regole Si spara col glend cannon Ma chi è chi? Non sta capendo Chi è chi? Chi è questo? No Allora Io so chi è Anna Quindi cercherò di sfruggerla Anna è questa che scappa Ma dov'è? Chi è siete? Sì con quello tutto sgapirrato Sì con quello tutto sgapirrato Sì con quello sgapirroso Vieni qui S'ha confuso S'ha confuso Io penso tutti Ma c'è un caso Aspetta No sono io Passiamo veloci Non stavo avendo niente Smettetela Infami Ok Butto la pozione maligna No No la malignità Mi sono preso da solo Slop No no Non si può fare Ma non fanno nulla Sti fucili Ma che sono inutili L'hai scelto te Questo proprio Sì ok Allora pausa Fermi Possiamo buttarci di sotto E levare gli effetti Delle pozioni Sì una morte per tutti Dai Vai Tutti eh Tutti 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 Io sono Jack Borente Tutti buttatevi Tutti Ok Ok non buttarci finalmente Dai Io pensavo che facessero Il ferito Fattati Che infame Che infame Cavolo Ci si trova sempre Ci si trova Che schifo Di persona Io sono stata proprio lì Ad aspettare Perché sapevo Che sarebbe successo Comunque io vorrei far notare che Alex è morto la prima volta adesso Questo mi fa capire l'utilità che ha avuto nel corso del video Probabilmente è stato fermo per tutto il tempo a guardarti A guardarmi qui, a farmi il ponte ogni volta che si rompeva C'è anche molto coso, come si dice Dove è che ti sei messo Alex, fai vedere Ero proprio qua, guarda Cosa stai facendo? Dai, hai anche resistenza al knockback Ma come fa? Ma è possibile? Ma c'è l'armatura forse Spragli, che lo spragli, che lo spragli Quello sedere pesante che ha che gli dà resistenza al knockback 85 Anche a te ce l'hai E tu te ce l'hai Ma ce l'hai Allora, senta, possiamo fare un test? Anche tu ce l'hai Eh, ce l'hai, possiamo fare un test? Allora, mettiti di fronte a me Ti sparo Ok, un cuore Un cuore, buono un cuore Ok, modesto, modesto Si può uccidere una persona a corpo? Cico, quanto ti faccio? Un cuore, che vabbè Manca lui, che ha tutta l'armatura schifosa Allora, probabilmente non abbiamo ragionato bene Anzi, non hai ragionato bene Perché le hai messe tu le armature Se mettevi queste pistole un pochino trienariciute Non potevi mettere le armature fortissime del generale Ryan Non pensavo, non c'è scritto, capisci? Beh, c'è scritto che ti danno tutti gli scudi di armatura Comunque, a casa mia, mo, non so Ah, tutti quelli Arbex, Ff Sono tutti armatura Non gli sono? No, deficiente Te la metti addosso Vedi che ti danno tutti gli scudi di armatura Tana e mezzo Ah, lo ho provato Ah beh, allora sei una brava tu Oh, sensi, non capisco niente Ebbè, che facciamo? Continuiamo o non continuiamo? Proviamo uno scontro Unico Senza armature No, abbiamo perso noi altri Cioè, colpa sua, interamente Interamente colpa di questo qui Credo di non volerlo mai più con me Ma c'è un apocalisse, non è colpa mia L'ho dato io No, perché poi non voglio neanche quell'altro E tu adotti Alex Vai, per favore Alex piaccia con un pollo accompagnatore, guarda Questo è il mio pollo accompagnatore Non farlo al mio pollo Sprega il polletto Bene, e per oggi ci fermiamo Venite stessere in live alle 19 sul sito Viola Link in descrizione nel primo commento Vi aspettiamo, e per oggi è tutto Lion, il generale figo, out Ciao